Ciao Gene. Ciao Fitz. Perché sei in ritardo? Non hai ricevuto il telegramma con le indicazioni della strada? Sì, ma ho dovuto fare parecchie soste. Perché? Il telegramma diceva: arriva al semaforo, vai a destra, stop. Poi alla rotonda vai dritto, stop. Dopo sottopassaggio vai a destra, stop. Arriva al semaforo, vai a sinistra, stop. Finiscila questa storia, stanò mi fai venire il mal di testa. A proposito, Fitz, perché hai la testa fasciata? Ieri me l'hanno sfasciata. Allora te l'hanno sfasciata male. Perché? È ancora fasciata. Ti ho detto che me l'hanno sfasciata. Male però. Cosa? Voglio dire, se te l'avessero sfasciata bene, non ce l'avresti ancora fasciata. E invece è ancora fasciata. Senti, finiscila, sennò vengo lì e sfascio la tua di testa, eh? È impossibile, prima dovresti fasciarmela per poi sfasciarmela. Pensa a sfasciare la tua, visto che è ancora fasciata. Senti, finiamola qua, va bene? Sì, è inutile fasciarsi la testa prima del previsto. Scusa. Dimmi piuttosto di Larry. Larry l'ho fatto fuori. L'ho fatto schiantare da 80 metri. 80 metri? Ma se era in spiaggia a prendere sole? Gli ho fatto una buca di fianco al lettino. Ce l'hai l'alibi? Sì, ho ridato la paletta a suo figlio. Piuttosto, perché sei solo? Beto dov'è? Beto è morto. Questa mattina alle 10 è stato investito da una macchina. Come fai a saperlo? Non ce l'ho fatta frenare, Jim. Povero Beto, sono sempre i migliori che se ne vanno. Ciao Fitz, ci vediamo. Non intendevo in quel senso, Jim. Senti un po'. Ieri sera ti ho cercato, dove ti eri cacciato? Ieri sera sono andato a regolare i conti con Pascal. L'ho fatto fuori. Sono andato al locale di Frank e a Pascal gli ho messo dell'acido nel caffè. Così non è corretto. Lo so, corretto è con la grappa. No, corretto. Leale. Ah, leale. Non è leale. Scusa, leale. Ma è possibile che non capisci, ma è quello che ti dico. Questo non è vero. Ma non è vero, eh. E l'altro giorno, allora, durante la rapina in banca, sei stato l'unico idiota che si è tolto il passamontagna. Fitz, sei stato tu a gridare: ragazzi, entriamo e facciamogli vedere chi siamo. Lasciamo perdere, meglio. Scusa, scusa. Mi sembri confuso, Jim. Va bene, mi sembri confuso. Scusa, Fitz, hai ragione, ma non è un periodo facile. L'altra sera sono tornato a casa e ho scoperto mia moglie a letto con un altro. E lei cosa ha detto? Ricoprici. Vabbè, dai, cerca di reagire. Non voglio vederti in questo stato. Vuoi che vada in Polonia? Dicevi? Dicevo di non pensare a tua moglie. Senti un po', l'altra sera giù al locale di Frank, per caso hai rivisto quella ballerina? Di che stai parlando? Di Stella? Stella, già. Vuoi sapere la novità? Ha fatto fuori il marito, l'ha colpito alla gola. 44 magnum. No, 41, tre li ha mangiati lei. Accidenti, che donna quella Stella. Sei ancora innamorato? Innamorato. Sai che una sera eravamo giù al locale, Victor continuava a guardarla e io l'ho fatto smettere, l'ho fatto fuori, col veleno. Ma se l'hanno trovato con la testa rotta? Non riuscivo a aprire la boccetta, Gene. Non riesco a togliermela dalla testa quella ballerina. Stella. Stella. Ogni volta che cadeva esprimeva un desiderio. Why keep me right there? Take him.
Come passa il tempo, Jean? Ah, il tempo passa. Sembra ieri che eravamo sempre insieme, io, te e Bob. Bob. Povero Bob, che brutta fine. Ma tu sai che l'hanno trovato morto, chiuso in una cassaforte? Certo che lo so, sono stato io. Ti avevo detto di risparmiarlo. Appunto. Oddio mio. Jim, ma se non capisci una cosa, dimmi non ho capito. Ma non fare di testa tua, guarda, dai. Che non ho fatto di testa mia. Non ho fatto di testa tua. Come con Leo, eh? Con Leo sei stato poco chiaro tu. Poco chiaro? Sì. Ti avevo detto fallo fuori. Butta il fono nell'acqua mentre sta facendo il bagno. Io così ho fatto. Sì, ma non in piscina, hai fatto fuori 38 persone. 37, uno era sul trampolino. Ma si era già tuffato. Ma era ancora in aria. Mi mancava poco. Non aveva ancora toccato l'acqua. Aveva già perso l'equilibrio. Aveva le ciabatte in Senti, gomma. Senti, finiamola, va bene. Andiamo, dai, il capo ci aspetta giù al locale di Frank. Sempre al locale, il capo. Che novità. Ti ricordi, Fizz, la prima volta che lo vedemmo? Yeah. Al locale. Ricordo, Fizz, quella notte. Era estate. Pioveva. Grandinava. C'era un metro di neve e la nebbia copriva l'arcobaleno. Già. E ricordo anche che quella notte la macchina del capo aveva un buco nella gomma. E noi la riparammo col chewing gum. Quanto tempo è passato, ma ti ricordi quella notte il capo che è entrata trionfale volle fare al locale? Certo che me lo ricordo, Fizza, lo presentammo noi. Ladies and gentlemen, ecco a voi l'unico, il solo, il grande, Mr. Billy Flynn. About expensive things, cashmere coats, diamond rings, don't mean a thing. All I care about is love. That's what he's here for. I don't care for wearing secret hats, ruby studs, satin spats. No, no, not me. All I care about is love. Give me two. Eyes of blue, softly saying, I need you. Let me see her standing there and honest mister, I'm a millionaire. Raven hair flowing down about there. When I see her running free, keep your money, that's enough for me. I don't care for driving back our cars or smoking long box cigars. No, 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 me. All I care about is doing the gahim. We're speaking on you, twisting the birds that's burning the screw. All I care about is ti ricordi, Jim? Sì. Stiamo diventando vecchi. Pezza, non pensare al tempo andato. Il tempo andato è andato. E poi non sei uno che si deve far travolgere dalle emozioni. No, ma non sono preoccupato per quello. Sono preoccupato per mia figlia. Si è innamorata. Mi sembra una cosa positiva. È una storia complicata, Jim. Lui è il figlio del boss della famiglia rivale. È albanese e fa il ballerino. Io sto facendo di tutto, credimi, di tutto per impedire queste nozze, ma quei due oggi sono fuggiti insieme. Vabbè, Fizz, che vuoi farne? È una tragedia. No, pensavo più a un musical. Ladies and gentlemen, the Chicago Theater is proud to announce a first. The first time anywhere there's been an act of this nature. Not only one little lady, but two. You've read about them in the papers, and now here they are. Chicago's own. Live the life you like. You can even
Vabbè. Io vado, Jean, si sta facendo tardi. Non voglio far aspettare mia moglie, sai. Mi cucina sempre di quei piatti che si sciolgono in bocca. Cucina bene? No, non li scongela, Jean. Vado anch'io, Fritz. A proposito, non mi hai detto niente di Flaco. Ieri sera Flaco gli ho spaccato tutti i denti. Ma sì, ieri sera Flaco era con me. Sì, ma la dentiera ce l'aveva a casa. Ah, bravo, Jean. Ci vediamo alla prossima. Alla prossima. Calmo, Jean. Calmo. Chi sei? Sono Claudio. Claudio? Claudio Bisio! Sì! Ah, Claudio Bisio! Ricordi? Ma ti ricordi che erano due fratelli? Sì, due fratelli. Erano due fratelli. Uno era stupido e l'altro era pelato. Già. Grazie. Certo che anche tu ne hai persi di capelli, Sto via! Porca la bindella! Silvano, da Milano! Giusto!